il gran visire che non voleva solo essere vinto ma anche convinto ve lo raccomando ma signora ve lo raccomando il vostro gran visire ridotto come un pezzentiere dalla carestia e vi pare ma signora che un gran visire non troverebbe il modo e la maniera di espotarci sopra la carestia non troverebbe un gran visire di armare e navigare per qualche altro mare avventurandosi per Malta nel canale e occorrendo gettarsi per cibo e terra nel grande oceano non dovrebbe un gran visire tentare l'intentabile avere questo coraggio civile farsi così ardito e ma signora ribrezzo ribrezzo vi dovrebbe ispirare un tale gran visire incarognito e la citana ah darei una bella parte della mia vita per farvi vedere come vi vedo io con questi occhi gran visire ma questa sarebbe opera di magia e non è per me io meschina me io ho solo le parole mie e queste non saranno mai all'altezza vostra della figura che vi vedo io di gran visire che mi naviga bello e pieno d'ardimento di vita sopra un veliero prezioso di legno di cedro e di vele di seta un gran visire che mi dà tutto st'onore e piacere che mi entra in casa e in persona e casa e persona me la sento ricolme d'ogni essenza di profumi di merletti e di trine e in bocca e negli occhi e come avessi il colore e il sapore dei vesci dal gusto più reale e sopraffino ricciole, ricciole, dentici e cernie, sareghi, orate, spigole, ombrine e spada, spada, spada che lanzaste con gli occhi vostri gran visire, gran visire mio, è il gran visire che più lei lo illustrava più lui almeno a parole si appannava che strana lingua parlate ma signora, ricciole, dentici, spada, che roba è, roba che si mangia per caso sarebbero pesci questi che dite, forse le conobbi in passato ma quasi ne perse memoria da quant'è che non ne vedo più, c'era un mare bello qui davanti una volta, una volta ora quel mare malangino ci diventò peggio del pantano di Gansirri una rordura, una spazzatura di mare, una carogna, un carognone e la citana risentita e pietente con lui come avesse detto sacrilegio non gli mostrate sprezzo, per carità, gran visire, fatelo per amor mio non schifatelo così, azzardosamente, che potrebbe farci pentire è il gran visire ma come? dovrei usargli il riguardo per giunta a quell'azzaliatore delle nostre carni mi scordaste di quanti giorni è che mi presento a voi frontoso, a testa bassa con gli occhi dello sbentonato che andò limosinando a questa e a quella porta di questo spettabile mare bossandogli persino al suo ricco golfo dell'aria e dicendogli consentemi di campare quella moglie e quel figlio oppure consentemi di morire a me ma lui non apre né porte né finestra l'eccellentissimo forse lo riguarda la carestia dello Scille Carid è talmente grande lui che nemmeno gli va il pensiero alla Scille Carid è la città vi fa tornare, gran visire questo so, di questo non mi scordo sinché vi consente di tornare sinché vi rivedo, bello vivo che mi tornate in grazia sua gran visire, ve lo giuro anche faglio agli occhi miei mi sembra che pescasse tutti i pesci del mare per farvi un'idea, gran visire vi dico questo se il mare fosse un mendico spiaggiano piagato coperto di crosti infetto e puzzolente e un giorno mi comparisse qua davanti sotto queste apparenze io lo farei accomodare sopra sedia e cuscino gli laverei i piedi e quell'acqua che mi servì per lavarglieli me la berrei sorso a sorso in faccia a lui senza mostrargli schifo o disgusto un sorso per ogni volta che vi fece tornare un sorso per ogni volta che vi farà tornare questo farei gran visire se il mare mi comparisse in persona qua davanti perché vi fece tornare sinora perché vi faccia sempre vi faccia il gran visire e il gran visire che qui stava un poco di più a rispondere torno si torno per vedere voi che mancate di tutto e vi desiderate dall'acqua al sale se penso che a casa vostra di signorina vi fosse anche venuto un desio di lingua di uccello di paradiso don Ignazio vostro padre e buonanima lasciava di sveceare i remi che aveva per mano non ci pensava due volte e partiva pure a piedi per farvi passare quel desio ora io Caetanello mi dico la Rovenaste quella figlia unica di noi Ignazio sulla coscienza te la porterai la signorina imbalconata di aci e la citana che qui aveva uno scoppiettio di riso come lo tenesse stretto in una piega del lenzuolo che apriva e subito richiudeva oh gran visire ma che andate pensando mi pare che ancora signorina mi sentivo di tale voglia di maritare incinta era forse una principessa pallida e speritata che si scapricciava in lingue di uccelli di paradiso questa impressione vi detti mi fece forse impazzire con voglia con simili quando mi ingravidai di nostro figlio eh gran visire vinto e convinto da quel lato Caetanello suonava un'altra corda rivigliava a lamentarsi ma ora si lamentava per stare meglio la Caetanello lo aspettava lo lasciava sospirare ancora un poco e poi era ancora lei a dargli là oh gran visire non mi regge il cuore di sentirvi come mi macinate di sospiri e gran visire fosse nato Fera fosse nato quella sì che si può pretendere a gran visire per lei veramente buon tempo o malo tempo è sempre un tempo fosse nato Fera fosse nato era insaziabile sapeva di dargli un'altra fittura ma sapeva pure che lei si sarebbe provato a non fargli invidiare la Fera e la Citana oh gran visire non mi vi fate sentire tanto vi decalde lo spirito da desiderarvi Fera perché dico io non vi spensierate un poco mi posso ardire splendidissimo mi posso ditemi di pregarvi a mani giunte di sbarcare qua davanti per qualche momento e degnarmi di entrarmi in casa e darmi una stampa d'udienza alienatevi un poco gran visire datevi un poco di ricreo avvampo a dirvelo che sfacciate che sono ma fate che vi sbroglia uno a uno questo gomitolo di sospiri e poi ripigliate mare se dovete ma ormai rianimato gli spiriti e le forze eh gran visire per sfondarmi e pigliate e il gran visire sapete ma signora che mi domando tante volte che potete fare per meritarvi che fece che potete oltre che stare sempre sperso per mare questo mi domando tante volte si capiva che ormai era sulla porta e metteva già in piede in casa si scioglieva l'armatura e si rilassava e la citana oh gran visire scordatevi ora di quel mare tinto fatemi questo complimento scordatevi di lui e ricordatevi di me pigliatevi svago sboriatevi con questa femminella date le due soldi di trattenimento ancoratevi qua col vostro veliero intartarato e venite venite avanti datemi la mano venite qua vicino ecco ecco ancora un poca avanti così accomodatevi entratemi nella devozione datevi sfago ricreatemi quale è il vostro siete questo è mare fedele pescosissimo qua con ogni diritto vi potete vedere il gran visire gran visire voi e io vostra devota devotissima il gran visire qualche volta sì qualche volta no sospirava grosso un'ultima volta facendo un risucchio col fiato e sembrava allora che pigliasse una grande boccata d'aria come se già allora da viva la citana si trovasse al fondo di un mare e lui si doveva sommozzare e nuotare a lungo sott'acqua per raggiungerla e abboccarsi con lei la citana l'accoglieva e lui cambria non li sentiva più né parlare né respirare era come morissero come se appena morti i loro corpi fuggissero via o come se accogliente e accolto fitti e abbracciati trattenendosi abboccati l'uno con l'altro il fiato passassero per il letto e per la sabbia calandosi in fondo al mare dentro una grotta dove per il tempo che ci stavano stavano fuori dal mondo ma non si potevano dire né veramente vivi né veramente morti ma non si potevano dire ma non si potevano dire